Dolori al collo e cervicale. Se stai sperimentando dolori al collo e alla cervicale, potresti non aver considerato che una delle cause più frequenti potrebbe essere legata alla tua occlusione. Ecco come questa condizione può essere interconnessa. Malocclusione e disallineamento. Se i tuoi denti non sono correttamente allineati, cioè vi è una malocclusione, ciò potrebbe portare a un'alterazione del tuo morso normale. Questo squilibrio può causare un impatto sulla tua mandibola e sui muscoli circostanti, estendendosi fino al collo e alla regione cervicale, provocando tensione al collo e dolore. Bruxismo. Il bruxismo, ovvero il digrignamento dei denti, spesso inconscio, specialmente durante la notte, può creare un'attività eccessiva dei muscoli della mascella. Questa attività può irradiarsi ai muscoli e alle articolazioni del collo, causando tensione, dolore e, nel tempo, problemi cervicali. Disfunzione dell'articolazione temporomandibolare. Problemi con l'ATM, l'articolazione che collega la mandibola al cranio, con comparsa di rumori a livello dell'orecchio, possono portare a sintomi come dolore alla mascella, mal di testa, ronzia alle orecchie e, appunto, dolore al collo e alla cervicale. La disfunzione può derivare da vari fattori, inclusi malocclusione, traumi, artrite o abitudini orali errate come il bruxismo. Postura. Una cattiva postura, spesso influenzata dalla posizione dei denti o da problemi dell'ATM, può causare un disequilibrio dei muscoli del collo e delle spalle. Questo squilibrio può portare a tensione e dolori nel tempo. Se soffri di dolori al collo e alla cervicale e non riesci a trovare una causa evidente, potrebbe essere utile consultare sia un dentista che un fisioterapista. Il dentista può valutare se ci sono problemi relativi alla salute orale che potrebbero contribuire ai tuoi sintomi, mentre il fisioterapista può aiutarti a migliorare la postura e ad alleviare i dolori attraverso esercizi specifici e trattamenti mirati.